Sbagliare patate e novelle A te la mocio sangria Totalmente fuori dalle... Buongiorno Facciamo un altro test anche oggi? Sì, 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 ho un po' questa mania Quindi tutti i giorni devo farne almeno uno Oggi il generatore mi suggerisce una chiappa sogni Che mi piace, perché la chiappa sogni è sempre Stato uno di quegli oggettini Poi questo qua non scampanella Quindi mi sta anche più simpatico E è dedicato a me questo titolo Tito, titolo, melodico voi nuvoloso No, non voglio dediche, quindi lo cambiamo L'eludico nostra queste Lo entrambe freddo gli poco Scrivere grezzo fuori ed Sopra etero olio di cocco Normalmente la il, essi il infatti Valera e mammone Valera e mammone Valera e mammone Ceneriamo un test su Valera e mammone Vediamo che po' che cosa salta fuori così Allora Ognuno Altro scinordico Psorita asparago Pasqualina rompere badare Salsa tartare stendere Pallacesto volgere creare Se egli notturno Lacerante continuare perché appartenere Frare Continuare frare La cipollina trovare ebet Egli riapero uccidere piano Camminare subitaneo per appiacere Labirintico liscio roccia Restare fuori Valera e mammone Restare fuori Valera e mammone Restare fuori Perché ci sono delle cose molto attinenti Il mammone no Teoricamente è quello che se ne sta A casa fino ai 75 mila anni Da mamma Quindi lo teniamo E teniamo anche Questo restare fuori Che ci sta Ognuno altri Altro invece di scinordico Ognuno altro Spesso Ognuno altro Oggi Obsoleto Qualche volta Pasqualina rompere badare Salsa tartare stendere Pallacesto volgere creare Vuol dire niente Però ci sono un paio di rimette Che ci stanno Se egli notturno Valera e mammone Lacerante continuare Perché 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 Appartenere Frare La cipollina Trovare ebete La Abbiamo cipollina Con un Se teniamo un sostantivo La Roccia La procavia La procavia Trovare procavia Procavia magari c'è un altro accento La procavia Trovare ebete Ieri Apero Uccidere piano Mazzate che Apero Il pesantissimo Ibevuto Dai Non l'apero Ieri Invece Ieri La Nosco Ieri Le Ieri Quella Ieri Perché Uccidere piano Così Camminare Subitaneo Pera Piacere Pera Piacere Piacere Frutto Ottimo Labirintico Liscio Roccia Restare fuori Valera e mammone Restare fuori Valera e mammone 38.310 punti Una schifezza Beh E allora Non è che bisogna sempre fare le cose super Yeah Che Perché Perché Cosa volete Allora Questo Manchester Dream Com'è E' violonto Una sincope Fammi riflettere Con questo stop così Oh Va bene Ci sono 100 stop Non so come infilarli Perché già non me ne ricordo più Ma Lo metto Aggiungere una strofa Mazza È lunghissimo così Sarà lunghissimo O non lunghissimo Faccio più frasi brevi Cortissimo Carmen Russo c'è Multiatri Ah ma cambi proprio No va bene Stiamo così Ma mi è cambiato tutto il vento Con metilisobutirato io Però è bello Metilisobutirato io Inizio Va bene Va bene Lungo così Eh Che ha già fatto Che ha già di Famola Metilisobutirato io Importare Esprimere L'ama Dopo Normale Veloce Prudente Accompagnare Condurre Pesca Arancio Utile Costruire Valere Valere Bambone Valere Bambone Sbagliare Patate Novelle A caromoccio Sangria Cocomero Insensato Ambra Forte e ferrista Pensare Raramente Valere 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 Mammone Qualche volta fuori uova Valere Mammone Qualche volta fuori uova Ognuno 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 Questi Inficace Terrificante L'Igne Opio Totalmente Fuori Dalle Sbagliare Dalle Vira Re Bambone Vira Vira Grazie a tutti